Bentornati nella Zombicraft Si lo so, con una padella in mano sono un po' inquietante Se volete vi preparo un'omelette Abbiamo un problema, hanno rapito il mio miglior amico Hanno rapito Kendal Dei sopravvissuti molto temibili hanno catturato il mio amico E mi hanno chiesto un riscatto veramente incredibile Dovrò cercare di salvarlo, costi quel che costi Rimanete fino alla fine in quest'incredibile apocalisse zombie Lasciate un mi piace, iscrivetevi e rimanete fino alla fine per la Zombicraft Ma che bello il mio stufato di carote È quasi pronto Ciao a tutti ragazzi Ciao, come state? Venite qui, fatevi padellizzare È una fantastica... no, non è una fantastica giornata perché sta piovendo E che cavolo è quella cesta là fuori? What? Raga ma non l'ho messa io Ma che... L'ha messa qua... What? Ma che... Ma che è sto tizio? Ehi! Hai messo giusto la cesta? Oh mio dio è inquietante, ti padellizzo Ti padellizzo maledetto Mamma mia che paura Cioè raga si è diviso a metà Allora, io non so chi abbia messo questa cesta qua Però raga ho aggiunto delle mod Ma che cavolo... What? Libre penna? Così a caso? Abbiamo il tuo amico Kendal Se non vuoi che finisca male portaci tutto quello che hai E fai veloce Coordinate meno 47, 1715 Ma mi sa che è pure vicino raga Ma mi state prendendo in giro? Cioè hanno rapito il mio miglior amico? Non è che è uno scherzo Cioè qua piove E qui non piove Qua piove E qui non piove Vabbè ragazzi non ci posso credere Cioè che cavolo Mamma mia quei granchi mi fanno prendere sempre paurissimo E da quella parte raga E non è nemmeno poi così lontano Sì ma non posso raga andare di notte Devo andare a dormire Raga la luna di sangue Ma mi prendi in giro? Ah la cosa bella è che ho messo i giorni Guardate 22esimo giorno Nella zombie craft Se veramente c'è Kendal raga Devo fargli un elmetto Sicuramente gli mancherà eh Ok elmetto per Kendal E poi Ho preso un po' di cuoio comunque sia Perché potevo creare lo zaino raga Cioè guardate Finalmente abbiamo lo zaino Oh mio dio non ci posso credere Dimmi che posso portare più cose Posso equipaggiarlo? Guardate che roba Bellissimo Cioè raga 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 15 Non ci posso credere Ma che bello finalmente E ovviamente posso metterci le cose dentro Sì bella faccia Il tuo miglior amico è stato rapito E quindi diamoci una mossa Sto arrivando Kendal Sto arrivando Raga dovrebbe essere qua nei paraggi Cioè è vicinissimo a casa mia Non è che questi mi hanno trovato Cioè com'è possibile Cioè com'è possibile Raga Guardate Guardate Ehi Alto là Oh Sto dicendo a voi Finalmente sei arrivato Forza Dacci tutto quello che hai E non uccideremo il tuo amico Stavo morendo di fame Muoviti Dacci tutto quello che hai No no io non vi do nulla Prima liberate il mio amico Avete capito? Se non volete finire male Ok l'hai voluto tu Addio State indietro maledetti State indietro Vi padellizzo Vi padellizzo maledetti Pur i sopravvissuti si mettono a rompere le scatole In questo mondo Siete pure forti Maledetti Maledetti lasciate in passare il mio amico Ah Meno uno Andato Dov'è l'altro? Dov'è l'altro? Aiuto devo manzare Raga non lo vedo più Kendall resisti? Raga non lo vedo più Che si è despaunato Che si è scappato Che codardo Non ti preoccupare Ci sono io C'è il tuo amico C'è il tuo amico Ah ovviamente raga Ho aggiunto la grafica realistica Guardate che bello Ehi sei libero Certo che potresti anche ringraziarmi eh Grazie amico mio Fantastico Ehi Sì Mi segue raga Ok fantastico Abbiamo liberato anche il nostro amico Forza vieni Kendall Ti faccio vedere la mia base Vieni dai Vieni Mi raccomando Fai attenzione Raga la zombie craft è troppo bella Cioè non ci posso credere Ho aggiunto qualche mod Ed ecco qua Kendall Dei sopravvissuti pazzi Cioè tutto completamente pazzo fuori di testa Dai Veloce muoviti Che a breve arriva la notte Non possiamo stare qua fuori Ah ecco qui Guarda che bella La mia casa Ti piace eh Eh Cosa ne pensi Eh Eh Cosa Vabbè Non parla raga È muto Vieni dai andiamo Ti devo dare qualche arma eh Oggi comunque sia volevo fare un pochettino Il perimetro Della casa Volevo piantare qualcosina Sei d'accordo Ok fantastico Vieni dai Kendall Entriamo Dai muoviti Muoviti Vieni qua Vieni dai Vieni su Mamma mia non ce la può fare raga Dai Oh bravo Occhio che lì c'è il fuoco eh Allora vediamo direi di farti una bella spada Ok Spada in ferro Arrivo Scusate ho chiuso la porta in faccia Entri Entri o stai fuori Mamma mia mi fa troppo ridere raga Ok Una bella spada Era proprio quello che ci voleva Ovviamente raga il nostro Kendall ha la vita Posso scegliere se farlo star qua O farlo aspettare Posso fare solo queste due cose Ok Questo che è? Posso dargli qualcosa? Ah per curarlo forse Vuoi un po' di cipolle? No mi sa che è sicura O con una mela O con qualcos'altro Amico mio Dobbiamo fare attenzione Perché ci sono già degli zombie Vieni fuori dai Fammi vedere come sai combattere Vieni Kendall muoviti Muoviti Per piacere Per piacere ti devi muovere Ah Stanno arrivando Che brutto che è questo Mamma mia raga Ma sono diventati bruttissimi Ce ne sono tanti Mamma mia Guardate Poi com'è Li uccide Troppo bello Li sento Ma non li vedo Nani infernale Nani infernale Kendall attaccalo Bravissimo Ti aiuto io Lascia stare il mio amico Oh scusa Lascia stare Bravo bravissimo L'hai spolpato per bene Ok la cosa buona È che la sua vita Si rigenera Dovrò fargli un letto Anche a lui raga Allora Giorno 23 Difficoltà 11.2 Di male in peggio Dov'è Oh Non farmi sti scherzi Allora Comunque sia È arrivato Il momento Di alzare un pochettino Le protezioni Della nostra casa Cosa dici? Vabbè è inutile parlare con lui Non mi risponde Almeno sei una brava guardia del corpo Dai Ehi ciccio Ti ho visto eh Te lo lascio a te vai Fallo Bravissimo Mamma mia raga Finalmente non sono da solo eh Bravissimo Allora Un tronco di quercia E tre di muretti Un tronco di quercia E tre di muretti Appena finiamo la base Iniziamo a creare Anche i proiettili Che mi sono stancato Di uccidere gli zombie Con la spada Comunque raga Fatemi sapere Se vi piace Sta mod Che ho messo Dove i blocchi Sono reali Quando si distruggono E' troppo bella In pratica E' la fisica Cioè se io dovessi rompere Un blocco della casa Crolla tutto Adesso vi faccio vedere eh Rompo un albero Dai è troppo È troppo bello Rompiamo questo Oh mio dio Se mi casca in testa Mi uccide Cade Aspetta Kendall Via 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 È bellissimo Guardate come si sta distruggendo Oh è quello È quello Vabbè ok E' rimasto in piedi Va bene Proviamo Mi prendi in giro Mi prendi in giro I pillager C'è nell'apocalisse zombie Kendall I pillager ci sono Non avete capito Proprio nulla voi eh Ehi Voi Non siete ben accetti qua No non andarli a attaccare Non andar Non andarli ad attaccare Non Non and Ho detto di non andare Oddio Attaccali da lì Attaccali da lì Che io penso Da sotto Aiuto Non posso morire per i pillager Raga No Non si posso credere No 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 Kendall resisti Sto arrivando Tutte le mie cose per terra Mio dio Siete dei maledetti Siete dei pillager Maledetti Maledetti Andate via Meno uno Meno due Mamma mia Sono potentissimi Raga aiuto Bravissimo che li hai fatti C'è Che cavolo No Vieni su Vieni su Che cavolo ci fai Là sotto Mamma mia È cascato Ci sono troppi zombie Raga Ma questo è potentissimo Questo è troppo forte Bravo Quanta vita c'hai oh Non farmi scherzi eh Novecento Dai non t'hanno cavato nulla Mi raccomando Non mi abbandonare Che ho solamente te qui eh Dove sono le mie cose Guardate Sono cascate tutte per terra Rimangono qua È troppo divertente Cioè dai raga Non è possibile Pure i pillager I pillager Anche nelle apocalisse zombie Ci sono Mamma mia Ok quindi Io qua direi Che possiamo costruire l'orto Perché non ho più cibo io Come faccio A vivere senza cibo Oh visuro Sta porta Mi ha stancato Ecco Fantastico Spaccato tutto Se rompo il pulsante Però si rompe solo quello Eh vabbè Pure la torsa Raga Allora Dammi Tutte le cosine Da piantare I semi di colza Ok Allora vieni qua Che se no Tu mi distruggi tutto Aspettami qua eh Che adesso pianto Tutte le cosine Così spero che non moriremo Più di fame Intanto la difficoltà Continua a salire 11.4 Fantastico Cosa arriva Un gigante Fra un po' Togliamo Sterbacce maledette Piantiamo Le nostre cipolle Ok dai Più o meno Piantato tutto Raga Fantastico Kendall Oh Dov'è Dov'è Ma cosa Ma cosa fai Non farmi prendere paura Non è il momento Di giocare questo Lo so che ti stai annoiando Fammi finire Un attimo Questo muro E poi andiamo Dovrei mettere Anche delle trappole Magari della lava O degli spuntoni Perché altrimenti Questi zombie Secondo me A breve Romperanno Anche i muri Allora L'uscita La possiamo fare Benissimo Qua direi Ottimo Non ho nemmeno Più i blocchi Raga Per ora La situazione è questa E io questa porta blindata Non so come romperla C'è Comunque devo fare Tutto io Guardate È sparito Ma dove è finito Allora Per ora Direi che ci siamo Sta venendo Decisamente bene Dai dove sei Kendall Kendall Raga Oh Andiamo Forza Dai Vieni Seguimi Andiamo Dormo un attimo Giorno 24 E andiamo Dai seguimi Forza Certo dovrei farti una corazza Ma non ho abbastanza materiali E quindi mio caro amico Andiamo in miniera Ecco ci sono già gli zombie Addirittura Guarda questo È tutto gold Bravo Attaccolo da lì Tanto viene da me Viene da me Te lo tiro addosso Te lo tiro addosso Vai E colpiscilo Bravo Un colpo io Un colpo te E vabbè Tornato di sotto Vai che lo colpisco Oh Ma quanti se ne sono Lasciate stare il mio amico Lasciatelo stare Occhio che qua è pieno Kendall è pieno Oh mio dio Scusa Scusa È pieno ragazzi No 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 Kendall non ti vedo Non ti vedo Resisti Resisti Sono tutti da me Mamma mia Gli ho fatto saltare dei denti Gli ho visti per terra No la padella Si è rotta Non ci posso credere Quanta vita hai Ok 900 Sui 900 va benissimo Ma per fortuna Che ci sei tu Sei pronto Era solo l'antipasto Questo Tu coprimi le spalle Se vedi qualcosa Di sospetto Dimmelo 11.7 Intanto la difficoltà Oh mio dio What Ma questo non ha più Raga Ma non ha più il guscio Eh Oh mio dio Ok A scavare Non so se sia il massimo Oh Oh Sta cosa Kendall Mamma mia Ok raga Mi sa che con questa Mada è un po' Tumace Se la volete Fatemelo sapere Altrimenti la caviamo Perché mi sembra Un po' troppo Eh Mamma mia Si rompe tutto Ok Oggi giochiamo con questa Poi Se ci stanchiamo Mamma mia Quanti blocchi Però così è molto meglio Per me Occhio dietro C'è la polizia Polizia Sei in arresto Mi servirebbe un'altra padella Mi manca Era da questa parte Che dovevamo passare Mi sa Ok Si Da questa Oh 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 Occhio Occhio Kendall Si lui si butta sempre Non me li tirare addosso Non me li tirare E' pieno raga Fammi mangiare il riso cotto Mamma mia Si divento potente Caldo e accogliente Occhio occhio Che questo è l'azzarino Ha l'azzarino Cosa mi ha dato Benessere 23 secondi E' pieno Mamma mia E' pieno di sti cosi Va pure da dietro No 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 Non posso già morire raga No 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 Kendall aiutami Ti prego Ti prego Picchialo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Grazie mille Sono tantissimi Erano una valanga Cioè ma raga Abbiamo bisogno assolutamente Di munizioni Per le nostre armi Eh Allora Io intanto raccolgo Un altro po' di materiali Tu fai la guardia Mi raccomando Ma qui crolla tutto No Crolla tutto qui Però è divertente Vedere che crolla tutto il soffitto Raga eh Allora qua E dove l'ultima volta Ero messo male Allora Benessere per un minuto Eh Potevi darmene di più eh Con la fatica che ci metto A creare quelle cose Oh Ma avete sentito che verso Veniva da qua Stanno arrivando Vai bravo Attaccali Attacca questo Non me lo tirare contro Bravissimo Scendi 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 Non ti fare male eh Oh Questo è cattivo Questo è cattivo Occhio Occhio che questo è cattivissimo Mamma mia Dove l'ho tirato raga Ah Picchialo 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 Bravo Mamma mia Ma stordito Lo scudo è quasi andato No basta Infezione Fantastico Un'altra volta Mi serve una mela dorata Stavolta con te sono sicuro Che riuscirò A trovare molte più cose Un villager Un villager zombie Forza E non me lo tirare contro ogni volta Raga è pieno Raga è pieno zeppo Ah Ma da che parte è passato questo Sì ma io non ho cibo raga Non ho più cibo Come deve fare una persona Senza cibo In un apocalisse zombie Uuuuh Ok muoio raga muoio Ho già visto che muoio Kendall mi deve aiutare Perché altrimenti sono morto Altrimenti sono morto Attenzione Ah Non posso più correre raga Aiutami È pieno di zombie Ok Ah Io me ne vado Io me ne vado Via enderpearl Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Fammi muovere Fammi muovere Fammi muovere Aiuto Ho provato A venire su Dov'è il mio amico Oh mio dio È là Eh non ho più cibo Come faccio Perché ho un cuore Perché Perché ho messo cuore Chi mi sta colpendo Chi mi sta colpe Se vabbè di fame Sono morto Resisti amico mio Resisti che sto arrivando Sono tantissimi Non possiamo più scendere qua sotto Senza cibo né armi C'è pure il mio zombie lì Muori Muori maledetto Muori Mamma mia Quanta vita hai Te la sei vista brutta È 800 raga Ok ok va bene Continua a reggere È forte No dobbiamo andare su Così non va Beh Questa Da dove è scappato Da dove è scappato sto pazzo Ok raga Ce ne dobbiamo tornare su Mi raccomando Vi aspettiamo Nel prossimo episodio Della zombie craft Non abbandonatesi Ciao Ciao